Destra stanno, Manuel, appena entri sulla destra Non ci entrono Eeeh, chi lo... Allora ci muori Cosa fai, madre? Cosa fai? Drone Salta, salta! Sì, tu Ti sei incastrato Ancora niente, è quasi fatta Eh, minchia, è in mezzo al mare La finisci Cosa fai? Sì, finché puoi, cioè, nel senso Dopo e poi torni sotto, bravo Sì Oh Che cos'è? Ma non sei per morire Torno giù, vai giù Vai In fondo, in fondo Ah, Marco, ma stai per morire Marco, ma non sei per morire Marco Aiuta Ma dov'è? Ecco Vai giù, vai giù, vai giù, vai sotto E sparo da sotto, sparo da sotto E dov'è? E mi sa che non si può Sì che si può, però non si vede Gatti in movimento Aspetta, aspetta Aspetta, vai sotto Oh mio Dio Non ci credo No, va bene, clip passuta Dentro l'acqua Il dominatore dell'acqua Ma come per killer Sperziti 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 Eh, miglia Guarda l'acqua, mamma mia Aiuto Frank il matto Che schifo Chi è Frank il matto? Scugnizzo crimina Gustavo Gaviria Aiuto Mastica plastica Camerà duro Messina di là Mastica plastica Aiuto Ma non sto morendo Sto pioggendo Aspetta Stai clippando Eh, quanti minuti faccio? Vabbè, cinque Ultimi cinque Sì, ultimi cinque